Mister Mario Lovo, un primo tempo buono, anche se il Ragusa ha giocato nel primo tempo, una ripresa molto meno buona da parte del Grisignano. Sì, una partita a due volti e dobbiamo capire cosa è successo al secondo tempo. Il primo tempo ero abbastanza contento e il secondo tempo non abbiamo quasi creato niente, abbiamo solo subito. Dobbiamo vedere lavorare sul secondo tempo. Ma c'è stato un calo al secondo tempo, un po' di tutto, di testa, probabilmente anche fisico, però era la prima partita vera contro una squadra ben organizzata, specialmente al secondo tempo, ci hanno messo in difficoltà. Vediamo se c'è qualche problema per quanto riguarda la tenuta, però è presto per fare certi discorsi. Dobbiamo lavorare sulla tenuta, secondo me, sulla testa, stare tranquille quando siamo in vantaggio, tenere la concentrazione per i 40 minuti effettivi. Sì, diciamo che il primo tempo abbiamo fatto una discreta partita, no? Abbiamo giocato bene, ci siamo trovati un po' con le ragazze nel campo. Il secondo tempo abbiamo calato tanto, loro hanno trovato 2 gol che hanno portato loro su dalla partita e noi purtroppo abbiamo abbassato il livello. Questo Grisignano comunque promette bene perché l'avevo visto nel precampionato e probabilmente il Virtus Ragusa è una squadra che può ambire a qualcosa di importante. Come vedi il proseguo? Come ha detto lei, noi la prima partita, adesso in settimana lavoriamo, vediamo quello che abbiamo sbagliato. Secondo me abbiamo delle caratteristiche per fare un buon campionato, lavoriamo e andiamo avanti. Taina Santos, dopo un anno si vede che avevi tantissima voglia di giocare, hai fatto 3 gol ma non solo. Sì, è stato un anno difficile ma ce l'abbiamo fatta. Sono contenta per i gol ma soprattutto per la vittoria, no? È molto importante per la Virtus Ragusa iniziare con il piede giusto questa competizione quest'anno. Il primo tempo è abbastanza equilibrato, il secondo tempo avete praticamente ipotecato la partita con un secco 4-0. Abbiamo sofferto un po', la squadra di casa ha fatto un bel lavoro la prima parte e abbiamo sofferto un pochino, però la seconda parte siamo riusciti a imporre noi un pochino del nostro gioco e siamo riusciti a fare altri gol. L'ultimo gol su punizione, ti do 2 opzioni, più fortuna o più tecnica? In Brasile si dice che tutto è fortuna, ma quanto più lavoriamo più fortuna abbiamo, quindi può essere un pizzico di fortuna e altro di talento, vai, diciamo così. Mister Davide Nobile, la Virtus Ragusa ha iniziato questo campionato col primo tempo un po' così nel punteggio ma non nel gioco, poi nella ripresa veramente una forza incredibile. Sì, una partita a 2 volti, il primo tempo un po' sottotono, ma anche per la bravura delle avversarie, fisicamente erano ben messe in campo, ci hanno veramente dal punto di vista fisico superato, infatti il risultato del primo tempo 3-1 la riprova. Il secondo tempo siamo entrati con un piglio diverso, più cattive forse agonisticamente e poi la tecnica sicuramente ha prevalso, abbiamo in squadra un paio di ragazze che veramente giocano da anni in questo sport e riescono sicuramente a trarre il meglio del futsal. Virtus Ragusa è neopromossa, ma vorrei dire, vista la prima partita, ma anche un po' tutto il futsal mercato, una squadra ambiziosa, una società ambiziosa. Sì, diciamo che è una società giovanissima, in 3 anni siamo riusciti ad accelerare le tappe, siamo arrivati in elite, è ambizioso il presidente, un po' tutto lo staff, abbiamo fatto tanti sacrifici, abbiamo messo su una squadra di buon livello.